La morte viene da fuori eppure sta nella vita da dove eravamo prima ci prende e ci porta dopo la vita è un passaggio dicono ma per dove la morte se ne frega chi tocca tocca amore chi tocca tocca amore Il prete fa la predica e non parla del morto ma in cenza chiese chierica se non hai fede hai torto la morte non si importa ad uno ad uno prende a quale dio si affidino li prende e non li rende li crede e non li rende non li rende a quale dio si tutte non li rende a quale dio si affidino li prende e non li rende